Toc, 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 toc Guarda, nonno, c'è un albero, saluta Salve, signor albero, come stanno le foglie? Guarda, c'è un castoro Salve, signor castoro, non si mastica con la bocca aperta Ciao Carino Guarda, nonno, c'è il dottor Robinson, salutalo Salve, dottore, non ho bisogno di nessuna medicina Come va, nonno di Olivia? La vedo un tantino rigido oggi